La festa della Repubblica L'Ufficio ICE di Città del Messico augura a tutti gli italiani e alle imprese italiane del mondo una felice festa della Repubblica. Da parte mia e dei soci della Camera di Commercio Italiana in Messico, buon 2 giugno e viva l'Italia! Buona festa della Repubblica dal Comitato per gli Italiani all'estero in Messico. Invia a tutti un caro saluto augurando buona festa della Repubblica Italiana dal Consolato Onorario di Banca California. Buona festa della Repubblica dal Consolato Onorario di Cancun. Buon anniversario della Festa della Repubblica Italiana dal Consolato Onorario di Guadalacara. Buona festa della Repubblica Italiana dal Consolato Onorario di Monterrey. Buona festa della Repubblica dal Consolato Onorario di Biancane e viva l'Italia! Buona festa della Repubblica, buon 2 giugno a tutti i connazionali dal Consolato Onorario di Puebla e Tlaxcala. Da parte della Dante Alighieri di Città del Messico, auguro a tutti un buon 2 giugno. Buona festa della Repubblica dalla gloriosa Dante Alighieri di Guadalacara. E buona festa della Repubblica dalla Dante Alighieri di Monterrey. Buona festa della Repubblica dall'Associazione dei Ricercatori Italiani in Messico, ARIM. Una buona festa della Repubblica dall'Associazione Italiana di Assistenza. Buona festa della Repubblica dal Patronato Ital-Messico. Buona festa della Repubblica a tutti gli italiani qui in Messico. Cari e cari connazionali, da parte della Cancelleria Consolare, un augurio a tutti voi per una buona festa della Repubblica. Tanti auguri di buon 2 giugno 2021 e buona festa della Repubblica. Da parte dell'Ufficio di Cooperazione Scientifica e Tecnologica, buona festa della Repubblica. Buona festa della Repubblica a tutti. Buon 2 giugno a tutti. Auguri per la festa della Repubblica. Buona festa della Repubblica. Auguri a tutti per la festa del 2 giugno. Buon 2 giugno a tutti. Buona festa della Repubblica. Buona festa della Repubblica a tutti. Buona festa della Repubblica. Felice festa della Repubblica. Felice 2 giugno. Buona festa della Repubblica 2021. Auguri per la festa della Repubblica. Buona festa della Repubblica 2021. Felice festa della Repubblica. Buona 75esima festa della Repubblica. Auguri per la Sesta della Repubblica. 75 anni e non sentirli. Auguri alla nostra Repubblica. Grazie a tutti.